È là, salve a tutti, Salve a tutti, addirittura. Ma è una cosa incredibile, salve, ciao al nostro pubblico e ciao a te, che non ti devo dimenticare. No, anche a non te. ce le dimentichiamo. Ma non dimenticherò mai te e non dimenticherò la camera dell'artrosi cervicale. Non dimenticherò, ma noi che stiamo partendo, non dimenticherò. Anita! Ragazzi, E poi, devo dire. che dire? Lui, lo Chi zio ci toglie Già. dai cavalli? Guarda come mi Lo è zio direzionato Già. verso di me direzionato, oggi. si è innamorato. È direzionato verso di Dice, me. lo sai perché io adoro Desiree? Perché? Dice che è animalista. Che cretino. Animalista. Che Va scemo. bene, allora. Ragazzi, Oggi ci trasferiamo in Francia. Ah, la A France. Paris, sono i sonti, sono dei matoi, da tu Mio sai, è un nome francese, lo sai? Desiree. Certo, Desiree è un no, è un nome che ti ha dato un parente tuo balbuziente. No. Cioè, come si chiama la bimba? Desiree. No, è un nome francese invece. Ma oui, ma oui. Facciamo le crepe oggi. Le crepe, va bene. Abbiamo già preparato l'impasto, che Sì. sappiamo come si fa, lo troverete in ricetta. Dai, tu lo sai, tanto tu La cucini. ricetta si fa latte, uova, farina, Brava. basta, zucchero. E zucchero, sì. Zucchero, Va bene. sale, Allora, sale. siccome voglio fare la crepe Suzette, che è come è nata la crepe. Com'è nata la crepe? Si chiama ragazzi? crepe Niente Suzette, di che non è meno. altro che Grand Si Marnier, chiamava così, la Grand crepe Marnier. un po' pigre, gli dicevano crepe, Suzette. Suzette. E così è nata la crepe, questa è la storia, no? Dai, torna. Va bene, dai, scusami. Totino, dai, datti un Siccome mi ha visto tono. così, mi ha detto Suzette. Suzette. Comunque, signori, La crepe, ma insomma un po', dai, è troppo bella l'ignoranza è questa, ignoranza. La ragazzi. crepe nasce e si chiama crepe Suzette. Suzette, che è un dolce e te l'ho detto praticamente perché. francese, che è a base di Grand Marnier, Era sempre, zucchero diciamo, e arancia. Solo che noi, e poi si fa il flambé, solo che come so che il flambé non si può fare, non lo facciamo. Non Va abbiamo bene. il Grand Marnier, ma abbiamo un vino siciliano che ci il può Grand somigliare Sicilian, un po' dolce. dolce. Allora iniziamo a fare il ripieno delle crepe perché le voglio fare pure salate. Le crepe Ah, di le mare. fai salate e dolce, ragazzi. Di mare, Niente, crepe di mare. oggi si mangia E bene. facciamo così, guarda, tagliamo Tagliamo questi calamari che l'abbiamo fatti come? Bolliti? Sì, questo è bollito. E facciamo una brunoise di calamaro. Perché è francese la puntata. Calamarè. Brunoise De calamarè. de pomaror. Che c'è il pomodoro, cacao? De calamaro. Lo sai come si chiama in inglese il calamaro? C'è un gioco, che va, un film che va tantissimo. Come si chiama? Squid? Bravo. Squid. Ah, Vabbè, vabbè. te lo suggerisco. Ma che Cioè, suggerito? No, te lo suggerisco. No. Squid. Invece il polpo, sai come si chiama in inglese? Sì. Come si chiama? Octopus. Octopus, giusto? Optus. Octopus. Allora, Ragazzi, per la nostra crepe questo certo. ci basta, va bene? Vabbè. Prendiamo una paddles. Prendiamo una padella. Tutto ci in facciamo francese, questa tutto in crepe. francese oggi, Mais dai. oui. Parlo un Nous po' prenons francese. lo sai come si chiama questo? La padella, la padella, lo sauté. Donne-moi de l'œil. Œil. Oui. Oui. Donne-moi de... Insieme de padellade. Aioli. Aioli, per favore. Aioli. Aioli. Ben Bravo. oui. Bravo. Très bonne. Un petit peu de aioli. Merci. Le vede lei? Va bene. Per chi si fosse collegato ora, in questo momento, dice sono impazziti. No, No. puntata oggi francese. Le crepe Suzette, abbiamo anche spiegato il motivo, perché si chiama Suzette, non me lo fate ripetere. E le faremo salate Per chi non l'ha e sentito dolci. è salvo.
Certo. Sì, perché Suzette secondo lei era Suzette in siciliano. Certo, logico. Logico, Quella, sai, quella non fa crepe una sempre grinza. bucata, non sempre così. Non fa una grinza. Crepe. Suzette. Niente, io guarda, c'è? stiamo arrivando a livelli che dobbiamo tenere da conto, che dobbiamo avvisare la direzione. Vai. Perché queste cose non si possono sentire. Va bene, quindi olio, aglio, il calamaro l'abbiamo fatto un po' così, tritato, e il prezzemolo. Così, vedi? Appena dato la sua bella cotturella, la andiamo a mettere. Mettiamo quello. Andiamo di calamaro. Andiamo di calamaro così. Andiamo di questo così. Andiamo di questo così. E di questo così. Attenzione che salta. Certo, vabbè, calamaro. È vivo. Che ne so. E stiamo. Vabbè. Che questo ricordiamolo, l'abbiamo fatto bollito prima, giusto? Sì, esatto. Importante. A questo punto mi dai un po' un cucchiaio? Dai. Ma le crepe quando le fai? Ora le facciamo. Adesso? Intanto abbiamo fatto un condimento così. E dolci come le fai? Come le fai dolci? La crepe Suzette. Con la Nutella? No, crepe Suzette, si chiama così. Basta. E basta. Si è alzata e basta. E crepe. Zucchero e arancia. Ah, è un proprio così la ricetta? Sì. Cioè la crepe? Che è la vera crepe. Senza condimento? Tutte le variazioni, sono tutte variazioni del capo. Un po' di Nutella non la possiamo mettere? Crepe Suzette e Nutella? No. Vabbè, Se la ricetta è questa, no. Vabbè, una con la Nutella per me. No. Sono detto di no e basta. Un po' di sale. A te. Grazie. Con una certa eleganza. Siamo in Francia, ricordati. A Paris, les enfants bénéfices de l'ombre de site, la mancia tessita Paris. Dai, facciamo un po' di storia della Francia, monumenti francesi. Allora, Dai. les monumenti francesi c'è la Tour Eiffel. La Tour Eiffel, bellissima. Depuis nous avons Notre-Dame. Notre-Dame, sì. Oui. Depuis nous avons Montmartre. Sì. E in dialetto sappiamo Come marce. Questo lo siamo pronti e lo mettiamo qui, guarda. Quindi il calamaro è pronto, ragazzi, pronto. Semplicemente una saltatina in padella con aglio, prezzemolo, la Marisa. aglio, E io ti regalo prezzemolo questa. e burro. Aglio, prezzemolo e un po' di giusto? burro. E un po' di Olio burro. e un po' di burro. Olio e un po' di burro. Ok. Prendiamo una padella. Una padella. Così, la mettiamo qui. E andiamo a creare le nostre crepe. Le crepe. Suzette. Questo è un condimento. Mi serve un mestolino così. Dai, piccolino. Questo cucchiaio se lo metti nel lavabo, mi fai un favore? Ma certo. Questo burro l'hai fatto tu? No. Non va bene, ragazzi. Stiamo perdendo di livello, Stiamo scendendo di livello. Il burro del supermercato non ci sto, ragazzi, non vengo più. Io ritengo che la Desi, se non fosse nata, sarebbe stato tutto. Ma non lo potevi fare un attimo con l'atticello, il burro? Che ci voleva? No, il latticello è quello che rimane dopo che fai il burro. Ah, e che cos'era quello del burro? Qua, e andiamo La a panna. fare la crepe. Bella, bellissima, vedi, con questo movimento. Ora, Questa qui faremo la crepe Suzette, proprio che è la crepe francese. quella per originale, eccellenza. ragazzi, voi Per scioccherete eccellenza. oggi, lo E poi sapete ne che non si facciamo mette una- Nutella nella crepe, è una volgarità. Perché la crepe Suzette non c'è Nutella. Cioè, ragazzi, volgarità. Che cos'è? Volgarità, libertà e fraternità. E le mangè. E le mangiè. Allora, dai, Ecco qua. Ora noi aspettiamo che questa sia pronta. aspettiamo. Questa crepe. E questa come la fai? Crepe. Col calamaro? No, ora noi facciamo la base, è uguale per tutto. Va bene, sia dolce che salata, perché sono andato un po' indietro di zucchero, capito?
Per cui ci siamo, guarda. Ora appena comincio a fare queste bollicine. È pronta. La possiamo girare. E invece mi dici, il calamaro per te va bene così, dato che sei tu che cucini? In che senso? Cioè, l'ho fatto bene oppure Sì. hai notato qualcosa che mi puoi suggerire? Allora, poca apertura di pori. Poca apertura di poi. Andava un po' più spinto secondo me. Ci voleva una parte più alcolica. Esatto, poi? Però dico, tutto sommato va bene. Cioè, tutto sommato può andare. Può no? andare. E tu cosa avresti fatto invece, se l'avessi fatto tu? Avrei alzato un po' la fiamma e l'avrei fatto maiardare un po' di più. Com'è la crepe? Pronta? No, fai il giro, dai. E allora, mentre noi prepariamo le altre crepe, noi facciamo un consiglio per i consigli. Uno solo. E chi mi può consigliare? Solo lei, perché fa tutto lei in questa cosa. Certo, seguite i consigli per i Non consigli. faccio niente. Allora, Hai visto che la gente si è aspettata, non si è mosso non si è nessuno mosso nessuno. per vedere le nostre crepe Suzette Dai. e crepe marinaro? Vai. Bella, quindi così, Noi questi purtroppo non movimenti abbiamo circolari. l'attrezzo, però Giusto, c'è quel cosino, quello che gira, quello di legno, come si chiama? Eh? Quel coso che gira. L'N7. Line set? Sì, perché per la crepe Suzette. E dai, su, sorridi che la vita ti Dai, sorride. allora, dai. quindi abbiamo detto che la base è unica, giusto? Sì, Sia per le dolci che per le si potrebbe salate? anche differenziare, ma io ho diminuito lo zucchero e così E l'abbiamo fatta la le stessa. facciamo per tutte e due, capito? Allora, quindi una di mare, Una di mare e una la crepe Suzette tradizionale. così, non lo so come Però viene, mentre ragazzi, seguite, non lo so cosa c'è facciamo- nella crepe Suzette qua. facciamo un La numero Nutella. pari, per cui ne facciamo 6 a Fanne questo sei, punto. dai, fanne 6 a questo punto. Giusto? Sì, Ecco qua. quindi vedi, l'hai unta col burro questa. Sì, sempre la padella Poi la il devi burro. ungere col burro e poi la giri così. Ti fai dare una presa di Una là, perché presa poi di cottura. queste arrivano in cottura. Ah, sì, e dove Capito? vanno? A Al Milano, forno? Milano. E in questo frangente Mhm. ci andiamo a condire quelle marinare. Dai, ci E sono. facciamo così, guarda, prendiamo questa, mi Mm. dai un cucchiaio, A te. qua, andiamo a mettere questa nostra composition Questo calamaro. in this way e chiudiamo a mo' di crepe. Una, Mhm. una, E 2, quindi in 4, due. così. Così. Mm. E questa è una, così. Sì, Poi facciamo anche l'altra. sì. Queste idee da dove ti vengono? Ma non lo so, sai, mi ispira così. Oggi faccio una crepe Suzette. Ma l'idea da dove ti viene di dire faccio la crepe così, capito? Col calamaro? Col calamaro. Vabbè, c'è uno studio, ragazzi. E qual è questo studio? Me lo dici? Studio Che lo faccio anch'io. di approfondimento. Ah, sei un approfonditore? Certo, Allora. di cucina. Ok, e questa è un'altra. Bene, Così. dai. Vuoi fare la terza? Usciamo questa. Così. Bella. E andiamo a condire la terza con il calamaro. Sì. Questa di qua. 2. Poi queste giustamente ci sono infiniti modi per farle, giusto? Sì, le puoi riempire come vuoi. A me mi piace questa cosa. Sai perché? Senti la crepe che è morbida morbida, poi ci senti sto bel Il calamaro. il calamaro, l'aglietto, queste cose così, capito? Bella. Così e così. E così? E abbiamo chiuso la Chiusa. nostra. Mentre queste le faremo al momento. Sì. Per cui ricapitoliamo questa Dai. ricetta. Abbiamo fatto le crepe che troveranno le ingredienti. Ha tutto a fine puntata. Brava. Dove le troveranno?
nelle palore che noi scriviamo. Nella ricetta c'è la ricetta. Le palore, si chiamano palore quelle. E come parli? Le parole, c'è la grafica con la... Esatto. Ok. E poi se non arrivate a vedere la fine della puntata che ci dovete arrivare, le potete trovare nell'internet. Nell'internet. Su internet, ma come parli? Su internet, su Sicilia Play. Su Sicilia Play che ci sono le internet di tutta la Sicilia Play, va bene? E trovate noi, trovate Desiree, trovate me. All'internet, a tutti. Tutti. Va bene, allora adesso... Allora andiamo a preparare l'impiattamento e la cottura di queste. Di queste perché non sono cotte già? Andiamo. Un po' di burro. Eccolo qua. Prendiamo questo di qua, vedi sto bel burro a pomata, così, posalo. Sì. E in questo burro andiamo, vivo. Ah, e fai il burro al limone. Brava. Che bel profumo. Andiamo lì a grattugiare proprio il limone. Senti che profumo. Senti che profumo. Sì. Abbiamo grattugiato questo limone così e facciamo così, guarda. E rimettiamo lì? Sì. 2 e 3. E 3 così. Stavolta abbiamo bisogno di una forma un pochino più alta e prendiamo un piatto che accoglierà queste nostre crepe Suzette. Dai, andiamo a fare l'impiattamento della prima ricetta. Quindi semplicemente poi, cos'è? La seconda cottura è una passatina così con questo burro profumato così, di limone? Sì, brava. Dobbiamo far finire la cottura della crepe. Ok. Capito? In modo che si riscalda anche l'interno internamente e l'esterno esteriormente. E l'esterno esteriormente. Che ci vuole? E senti Che stai facendo? Che cos'è? Eccoci qua, senti. Ora ti faccio vedere che bel colore che diventano. Dai. Ah, belle, belle. 2. Guarda sì che roba, Belle, belle. Guarda sì. Quella è la reazione di Maillard. Brava, e si sente il profumo del limone. Come limone, sì, sembra quasi un dolce, come posso dire. Buono, buono. Bella! Questo lo fanno al mercato. Stai vendendo le crepe? Quanto costa una? Lo facciamo tipo mercato? Tipo mercato? Signora, ad euro! Poco, come un euro. An euro. An euro, la clinica. Guarda che ci siamo quasimente ci siamo. Via la prima. E voilà. Fuori la seconda. E voilà. Adesso dobbiamo continuare un altro poco. Però. Pronte? Però. Meraviglioso. Meraviglioso. Che ha? Però che ha? Però ha. Però è ha? Però è ha. Assolutamente. E questa è qua. E questa è pronta, bene. E queste sono le prime 3 crepe salette. Le prime crepe. Adesso vediamo se Suzette come le vuoi fare. Per la crepe Suzette ora ti faccio vedere come si fa. Come procediamo? Suzette. Prendiamo la padella, accendiamo, mettiamo una certa palla. Mi dai quel succo d'arancia? Quello, l'arancia vuoi? Sì, l'arancia, sì. Dobbiamo fare il succo. Allora, quindi l'arancia. L'arancia. No, metti là l'arancia? Così, senza olio proprio? Senza olio, senza. Quindi, succo d'arancia. Donnez-moi un petit peu de beurre. Qua. Ouais. È un petit tanto, no? Petit? Non hai l'idea. Se vedi i francesi come cucinano con il burro sciocchi. Poi mi dai un cucchiaio?
A te. E zucchero. Succo d'arancia, burro e zucchero. Dovrebbe essere la marmita, ma noi ci mettiamo il nostro liquore. Cos'è? Tipo un marsala questo? No, Cos'è? è un passito. Un passito. E com'è il passito? È un passito? Adelante. Passito adelante. Ok. A questo punto mi occorre un funghetto là là là. E che ti occorre? Che vuoi? Quel funghetto là là là. Che cos'è quel funghetto? Questo qua? Bello il funghetto là là là. Questo? Sì. Mettilo qua. Eccolo. Quindi questo succo praticamente col burro e con lo zucchero lo andiamo a riprendere, prendiamo no? la crepe. Vi faccio vedere com'è la crepe Suzette. Un altro pochetto di questo. Questa è la crepe Suzette francese. Metti là. È completa la cottura di nuovo? E gli metti un po' di zucchero così spolverato sopra, Bravo. giusto? Ci mancherà, sai che cosa? Il flambé. Il flambé? Perché No ragazzi, il flambé. non lo possiamo Dov'è fare. il flambé? Guarda, Desi. Allora, vai a nappare? Incredibile! Vai a nappare così col nostro succo d'arancia? Esattamente. E poi facciamo così. Facciamo lo stesso identico lavoro Dell'altra? dell'altra. Così. Nappiamo. Come se fosse un ripieno quasi. Zuccheriamo. Mamma mia, raga, ma che profumo. Chiudiamo. Guarda che doratura, guarda che doratura. Adesso dammi un piatto di quello rettangolare. Subito, pronta. Ecco. Aspetta, questo lo mettiamo di qua. Questo lo portiamo così. L'angolino di riuscire. E finisci come? Con un po' di Nappiamo. ancora di succo sopra? Mamma mia, ragazzi, ma che cos'è? Che profumo. E questa è la crepe Suzette. E questa è pronta. Un po' di zucchero. Noi che voilà. facciamo adesso? Puliamo Adesso tutto e diamo la torniamo per pulitina l'assaggio? e torniamo per Siamo l'assaggio. pronti? Via. Questi sono i nostri due piatti. Io inizierei dal salato naturalmente certo, è per poi naturale passare al che... dolce. Aspetta che ti prendo un piattino. Mi sembra scontato, no? Certo, veramente non è scontato. Non lo paghi proprio. Non lo pago proprio. Non Che è hai bisogno? Niente, ti ho bisogno di questo, guarda. Una marisa? La prendo con questo. Così. Bello. Avviciniamo il piatto. Mi aiuto. Ci siamo. Fatto. Pronto. Pronto. Allora, ci vado così, no? Oh, e tu. Basta, oltre posso assaggiare io. Stai scherzando? Dai, dai. Non mi Tu mettere in Tu mi difficoltà. avevi detto che ci avresti parlato. Non ci ho dire. parlato, mi dispiace. Prendi la paletta, che c'è? Prendi la paletta. Così, eh? Sì. Mamma mia, ragazzi, ma che cos'è? Questo calamaro, sa? No, è così. Vabbè, basta, non è che te lo dico. E per confermare la qualità del prodotto. Ma l'assaggio è una. Ma gliel'ha detto. Dove l'hai visto in televisione, altri programmi televisivi che fanno pranzo? Buono, ragazzi, buono. Buono. Bravo. Vabbè, io lo levo. Molto buono. Ora passiamo al dolce, cambia le posate. E questa è la crepe Suzette. La facciamo una con la Nutella? No, No. No. cioè, comincia da dove non dovrebbe cominciare. Comincia Perché? Da qua. qui si comincia? Certo. Vabbè, poi ci arrivo. Come le sai ste cose tu? È buono. Questa posso assaggiare? No, questa no. Guarda questa parte bruciacchiata qua. Pochino. Buonissima, ragazzi, buonissima.
quell'arancia, quel burro, quel coso, quel Quella liquore. desiree, va bene, a dopo. Oh, Ci vediamo alla prossima, non mancatevi che noi non vi manchiamo. scioccante. Se noi vi manchiamo, voi vi mancatevi. Ciao, salute Desiree. Scioccante, Salute, scioccante. salute. Crepe Susette, 250 g di farina 00, 2 uova, 300 g di latte, un cucchiaio di zucchero e del burro per la padella. Per la salsa 3 cucchiai di moscato, un cucchiaio di zucchero, mezza arancia spremuta. Crepe alla marinara. Per la crepe 250 g di farina 00, 2 uova, 300 g di latte, sale quanto basta e del burro per la padella. Per il ripieno 3 gamberoni puliti, 2 calamari piccoli, mezzo bicchiere di latte, 30 g di farina, mezzo spicchio d'aglio, sale e pepe quanto basta e del prezzemolo a piacere.